Caro amico Ma quando sei partito c'è una grossa novità L'anno vecchio è finito ormai, ma qualcosa ancora qui non va Si esce poco l'azienda, scopreso quando è festa E c'è chi ha messo dei sacchi di sabbia vicino alla finestra E si sta senza parlare per intere settimane E quelli che hanno niente da dire del tempo ne rimane Un'iniziativa bellissima, da ripetere, stupenda E' la prima che a Catanzaro, grazie a Clemente, è stato veramente in gamba E' un'esperienza bellissima, ringraziamo gli organizzatori E mi auguro che sia uno dei primi eventi che si faranno a Catanzaro Un'esperienza fantastica, mi hanno detto che si possa ripetere più volte Perché unisce tante famiglie e i giovani insieme Sarà una serata sicuramente indimenticabile Vi aspettiamo tutti Buon divertimento e soprattutto diamo un contributo a questa città nel miglioramento Abbiamo avuto un buon movimento sul corso Finalmente sono tornati ad innamorarsi della loro città A fare un giro sul corso, a sapere che qualunque cosa succeda ci sono tantissime iniziative La cosa veramente bella è quella di aver visto Catanzaro piena di gente Il corso pieno di persone che passeggiano, che partecipano alla vita che quotidianamente offre Mi auguro che l'anno prossimo ci sia un'altra volta natale al quadrato A Capodanno saremo sicuramente sul corso di Catanzaro Quindi invito tutta la gente a invadere veramente le strade, i locali E noi tra le altre cose saremo aperti da l'uno in poi Quindi mi auguro che domani la gente risponda come è giusto che meriti la città di Catanzaro Effettivamente è sembrato tre volte Natale rispetto a tanti anni passati Quindi siamo contenti, questa nuova attività che abbiamo aperto con tanto coraggio Ci saranno un po' di felicità finalmente diciamo Guarda, se devo essere sincero è abbastanza al bene Cioè c'è stato un incremento lavorativo rispetto all'anno scorso quasi del doppio Quindi si è lavorato abbastanza bene Buon anno Catanzaro, tanti auguri Buon anno Catanzaro, in diretta dalla splendida cornice di Corso Mazzini Per l'occasione delle feste di Natale, bellissima e appollatissima Buone feste a tutti Tanti auguri, buon anno Aguri Catanzaro, buon anno Ciao Catanzaro Ciao Catanzaro Ciao Buon anno Catanzaro Buon anno Catanzaro Buon anno Catanzaro